Di Camillo Sbarbaro Io t'aspetto allo svolto d'ogni via Io t'aspetto allo svolto d'ogni via, perdizione Ti cerco dentro gli occhi d'ogni donna che passa Sosto dai baracconi nelle fiere A vedere la donna del serpente La fanciulla che vola Oh, voluttà di dar tutto per nulla Di tenere nel conto d'una paglia questa vita Che è tutto il nostro bene Quella che tutti ebbero, che ride facile e non capisce Quella che con un crollar di spalle e un muover d'anca Dentro tutto il mio mondo mi dissolva Quella più disprezzabile, che ignora la sua potenza Io prego che la strada m'attraversi Io come un mendicante che è venuto sulla sponda del fiume Sghignazzando l'unico soldo che possiede getta Per lei la vita getterei ridendo Io prego che la strada m'attraversi